Tu non hai visto niente! C'è mancato po'... Porca troia! Oggi non devo fare niente. Forse potrei uscire con qualche amico e aumentare la confidenza, sfrutterò le mie statistiche. Ehi! Sembri molto stanco, dovresti andare a letto! E' l'ora di andare a dormire, piccolino! Grazie per aver accettato la sfida dell'hamburger gigante, buona fortuna! Oh merda, è più grande di quello che pensavo! Sei un gran figo, Joker! Allora, mi state dicendo che posso provarci con la mia insegnante, il mio dottore e un'alcolizzata, ma non con i maschi?! Mmm... Mi chiedo chi potrebbe mai essere il mio prossimo bersaglia... ... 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